Il titolo è Canceglie entra in quadro, a proposito una cosa devo dire che è importantissimo, Canceglie si identifica perché voi lo sapete sicuramente tutti, perché prima del paese c'era questo Canceglie che in pratica si apriva la mattina e si chiudeva la sera per evitare cioè che entrassero i briganti, quindi, se chiamisci c'è la mattutina, sono allora la vita a questo paese, dalla lontana ne sono da mandolina, arriva e alliega la vecchia tese, Canceglie di ferro arrazzinute, arrato alla luce laboriosa, che si infila, si arrampica come una vita, dà l'allegria a sta gente briosa, mentre sboccia dall'aria nel giallo solo, tra i frischi sono vedi nell'ovicola, una brezza, c'è reale nel bordo di viola, una ullanella, o in l'ovicola, si affaccia nella viola alla finestra, sotto nel giovanotto in cui ci fa la corte, dalla sfarratora nel profumo di menestra, e esce ora viva chi gli casca a morte, l'estrillo all'ambruisa scorcia il coro, sul tutto il mare che stava a vadegare, ognuno si affaccia il proprio amore, di chi gli uomini non si potrebbe scordare, una femma che si vede sconsolata, l'omani nudo tra la ciocca bianca, non potenire come alla donerata, un bettino tratto di chi gli manca, che dalla pompa infida la tontolata, sboccia la mani esperta e entra alla saccuta, a tutti i nomi che ci fa la ramata, e chi la mente con la cartella ragionuta, una luce canta una bella stornellata, s'ammischia e suona una sirena, che avvisa che è finita la giornata, mentre la mamma mena gli fa la cantaena, cala la sera, s'abbassa e si varia, luci ombre riflettano in cima ai tuori, il quadro suete ai contrari, chiangina moglie a saggelli ai tuori, manna i paletti all'automa cantina, l'uomo sbanda sotto i fumi del duvido, e aiuta una unitarelle alla rapina, saluta una pala, convinta che è in cina, mi sorricchia una argenta e ditte, una gatta innamorata di una mamma ruccia, mi considera un ragione, che non vorrei affitta, scrocca l'impace da una doccia pocuccia, e spremna la volontà di cattoduna, sta qui entra e letta in un po' lo sa, una fetta da pane, una piatta da maccaruna, chi lo sa se il buon Dio ce lo manderà, una trinta di ferro arrazzinita, chiude il conserro all'onestà di questa gente, avvisa che la canceglia non è finita, è stata sottomessa in luglio, degnamente, grazie.